La rosa che mano a mano affosca le campagne annegando alberi e prati. Nell'imbrunire il cielo di fiume si fa giallo e più nitidi i boschi al suo confine. Tutto a un tratto la luce semplicemente si spegne. Si spegne la corrente, sentiscono le cicale, mentre fra gli alberi sussurra un vento fine come un brivido. Luccicano tra foglie e foglia sospiri di scintille, giochi di riflessi, inganni. Ridono rincorrendosi echi di ragazzine. Se rimani ad ascoltare, a coccolato sulla riva e a guardare dentro la sera, sino a che gli occhi saranno corrente, alberi e vento, potrei sorprendere la volta uscire fatta dai cespugli e immergersi a guado per raggiungere sull'altra sfonda il suo terreno di caccia. Vedrai il volo solitario dell'aerone che torna al nido nel bosco. Udrai lo stridere del ratto moribondo fra gli artigli della civetta. Si spegne la corrente, detiscono le cicale, sussurra fra gli alberi un vento fine come un brivido. Luccicano tra foglie e foglie sospiri di scintille, giochi di riflessi, inganni. Ridono rincorrendosi echi di ragazzine, come di cascatelle d'acqua, come di bambini in gioco. Sono le masche del fiume. Grazie. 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 Grazie.